Scrive infatti a fine Ottocento una bellissima raccolta di poesie, L'Alcione, e la scrive, pensate, durante un'estate, da giugno a settembre, ispirandosi alle rive del mare Etrusco, che lui chiama Etrusco, che chiaramente è il mare della Toscana, il mare della Versilia, e le colline fiesolane a Settignano, vicino a Firenze, dove lui si ritirava nella sua famosa villa La Capponcina. Questa famosa villa della Capponcina è una villa che chiaramente vedeva protagonisti lui e anche la sua donna amata, la famosa Eleonora Duse, grande attrice teatrale a cui ha dedicato anche molte opere, tra cui Il Piacere e lo stesso Alcione. Eleonora Duse era chiamata la Divina e proprio per la sua popolarità, la sua fama, possiamo anche paragonarla alla Callas, diciamo, dei tempi moderni, ecco, proprio per questa grande talento e grande proprio capacità di trasmettere le emozioni a teatro. Quindi le poesie dell'Alcione vengono dedicate a Eleonora e la contemplazione della vitalità della natura viene spesso identificata nel volto della donna amata, quindi questa esaltazione della bellezza del mare, del vento, proprio di tutto quello che circonda quest'estate d'annunziana, viene paragonata all'amore, diciamo, e al trasporto che lui sente per la Duse. Per D'Annunzio il verso, cioè proprio la poesia, il verso della poesia è tutto, è bellezza assoluta e come scrive nel Piacere, che adesso vi leggo un piccolo stralcio, diciamo, dice: il verso è tutto. Nella imitazione della natura, nessun strumento d'arte è più vivo, agile, acuto, vario, multiforme e fedele, più compatto del marmo, più malleabile della cera, più sottile d'un fluido, può rendere i minimi moti del sentimento e i minimi moti della sensazione. Può avere dimensioni d'eternità, rapire come un'estasi. Può nel tempo medesimo possedere il nostro intelletto, il nostro spirito, il nostro corpo. Può infine raggiungere l'assoluto. Quindi la poesia proprio come fusione, vediamo, di eternità. Sembra quasi che nella contemplazione, solo nella contemplazione si possano vivere istanti eterni. E quindi ci avviciniamo ora alla lettura della bellezza dei versi della poesia protagonista di oggi. La poesia protagonista si chiama Il vento scrive. Allora, immaginate che D'Annunzio scrive questa poesia sul finire dell'estate. Diciamo, la scrive verso fine agosto, inizio settembre. E quando la scrive è il momento del tramonto in riva al mare. Si trova sulla spiaggia, su una spiaggia accarezzata dal vento, dalla brezza del vento, che, come un dio con le ali, spira con dolcezza sulle onde della riva e disegna, almeno sembra disegnare, sulla sabbia il volto di una donna. Le onde, gentilmente mosse dal vento, sembrano proprio lasciare sulla sabbia i segni del volto della donna amata, quasi vedere le ciglia e il sorriso della donna amata. Quindi ora ovviamente cominciamo a leggere la poesia per predisporci al meglio nella lettura di questa poesia. Vi chiederò di chiudere gli occhi
proprio per immedesimarci nella bellezza e anche proprio nella sensazione di stare insieme ad Annunzio su questa spiaggia, su questa riva, su questo stato di abbandono, un abbandono che si fa come un figlio che si abbandona nelle braccia della propria madre, perché è proprio uno stato di lasciare andare. Quindi seguirà un secondo momento che sarà appunto la lettura della poesia e un terzo momento, quindi vi chiedo di restare sempre insomma rilassati, seguirà una visualizzazione guidata da Cecilia, proprio per permetterci di creare la nostra poesia, le nostre emozioni, che condivideremo alla fine. Quindi in questo momento, anzi toglierò anche l'audio, vi avviso, perché in modo da assaporare ancora di più la bellezza e non essere disturbati, diciamo, dai rumori di fondo. Quindi se non vi dispiace io tolgo l'audio. E chiaramente vi chiedo anche a voi di abbandonarvi, di iniziare a chiudere gli occhi, di inspirare leggermente dal naso ed espirare dalla bocca in maniera lieve, in maniera gentile, piccoli respiri, di rilassare il corpo e di rilassare tutta la postura, sentendo proprio un abbandono, un lasciarsi andare. Ok, allora adesso inizieremo con la poesia. Sulla docile sabbia il vento scrive con le penne dell'ala e in sua favella parlano i segni per le bianche rive. Ma quando il sol declina, d'ogni nota ombra lieve si crea, d'ogni ondicella, quasi di ciglia su soave gota. E par che nell'immenso arido viso della piaggia s'immilli il tuo sorriso.